La morte degli amanti. Avremo letti pieni di leggeri odori, divani profondi come tombe, fiori strani sulle mensole aperti per noi sotto i più bei cieli. I nostri cuori saranno due gran fiaccole nello sprazzo a gara degli ultimi ardori, come rifletteranno i loro doppi splendori negli specchi gemelli delle nostre anime. Una sera fatta di rosa e mistico azzurro ci scambieremo un unico lampo, come un lungo singhiozzo carico da Dì. Un angelo più tardi schiuderà le porte e verrà a rianimare, fedele e gioioso, gli specchi ufuscati e le fiamme morte.